Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Caldo e afa, la Sicilia boccheggia, scatta l'ordinanza regionale che vieta dalle 12.30 alle 16 alcuni lavori in esterno. Siccità, agricoltori alle prese con infrastrutture fatiscenti e problemi di gestione idrica. Siciliano, in Sicilia la carenza d'acqua ha raggiunto il livello critico. Terremoto giudiziario nel settore rifiuti a Val Guarnera, nell'Ennese, arrestati e posti ai domiciliari gli imprenditori Traina, padre e figlio, che gestiscono il servizio di raccolta. A Catania, bimbo di 4 mesi con gravi lesioni alla testa ricoverato in ospedale in gravissime condizioni. Il piccolo era stato inizialmente soccorso a Siracusa. Le indagini puntano su una violenta lite familiare. Palermo era senza assicurazione e senza revisione, con i freni logori, lo scuolabus che si è ribaltato. Migliorano intanto le condizioni dei feriti, tra loro 2 bimbi. Corruzione, il presidente Lars Galbagno e l'assessore al turismo Amata si dimettano. Il Movimento 5 Stelle presenta un'interrogazione alla premier Meloni e al ministro Calderoni. Musica, la mitica band inglese degli Incognito festeggia i 45 anni di carriera, Brucoli con un live pieno di energia. Sicilia 24, una delle formazioni più longeve e raffinate è la scena del jazz. Calciomercato, Augello e Palumbo al Palermo, a breve l'annuncio ufficiale. A Catania la lunga lista dei partenti, tra loro De Rose e Sturaro. Trattative in piedi per trattenere Inglese in rosso-azzurro. Bentrovati amici, a caldo e afa fanno boccheggiare la Sicilia. Oggi le temperature sono vicine ai 40 gradi e scatta l'ordinanza della Regione che vieta di svolgere determinate attività lavorative all'esterno nelle ore più calde. Francesco Triolo. Quella di oggi è probabilmente la giornata più calda dell'estate 2025 sinora, temperature che sfiorano i 40 gradi in diverse città dell'isola e condizioni che diventano anche proibitive per chi deve effettuare lavori all'aria aperta con il sole che picchia. Proprio per questo la Regione la scorsa settimana ha predisposto un'ordinanza contro il cosiddetto stress termico che impone di interrompere le attività in alcuni settori produttivi durante le ore più calde, nelle giornate e nelle aree ad alto rischio per le temperature elevate. Un'ordinanza che resterà in vigore fino al 31 agosto e che riguarda le aziende agricole, florovivaistiche, edili per esempio. Lo stop scatta dalle 12.30 alle 16 nelle aree e nei giorni in cui verrà segnalato nella fascia orario un livello di rischio alto dalla mappa. Questo vale per tutti i lavoratori, in special modo per gli edili, per il settore agricoltura, ma vi ricordo che qualsiasi settore esposto a rischio, questo ovviamente lo evinceremo nel documento di valutazione che le ditte e le aziende hanno redatto, per cui vi invito assolutamente a rispettare l'ordinanza e a far sì che i lavoratori non lavorino in quelle ore particolarmente calde indicate nel suddetto decreto. Per individuare le aree di applicazione dell'ordinanza occorre verificare il sito Work Climate dell'INAIL. L'ordinanza non si applica ad attività di pubblica utilità, protezione civile o per interventi di sicurezza, ma si dovrà intervenire con apposite misure per tutelare i lavoratori. E in Sicilia, come sempre, come per tradizione, in caso di caldo una soluzione c'è. La classica canita di limone per rinfrescarsi, si accomodi. È già scattata anche l'emergenza siccità, gli agricoltori sono alle prese con infrastrutture fatiscenti e problemi di gestione idrica. La Conferenza Italiana degli Agricoltori denuncia una situazione drammatica nella Sicilia occidentale. Tonino De Mana. Una tubazione idrica che è vecchia o obsoleta da 50 anni e una perdita che supera in alcuni casi anche il 50% dell'acqua. È un quadro a tinte fosche quello che dipinge Giosuè Catania, presidente CIA Sicilia Orientale, in merito alla siccità che arriva puntuale ad ogni estate e che mette in ginocchio le 2 isole maggiori. Un deficit idrico che ha radici profonde per colpa di cattive gestioni ed infrastrutture fatiscenti. Situazione drammatica nella Sicilia occidentale. Alcuni invasi addirittura hanno sversato acqua a mare senza poterla immettere nelle condotte.
carenza di risorse idriche che attanaglia l'agricoltura, con una situazione meno critica nella piana di Catania. È irrigata a scorrimento, il vero problema sarà la distribuzione, in modo che tutte le aziende agricole possano avere la turnazione spettante. Secondo Coldiretti, l'allerta caldo nelle campagne sta già causando danni alle colture con ortaggi e frutta scottati, mentre nelle stalle si registra un evidente calo della produzione di latte. 21 milioni di euro per la gestione dei dissalatori di Gela, Porto Empedocle e Trapani. Lo prevede un decreto legge del Governo nazionale che è stato pubblicato sulla Gazzetta Ufficiale della Repubblica Italiana. È stata quindi accolta la richiesta del governo Schifani. A Val Guarnera, nell'ennese terremoto giudiziario nel settore dei rifiuti, sono stati arrestati e messi ai domiciliari gli imprenditori Traina, padre e figlio, che gestiscono il servizio di raccolta a Val Guarnera. Roberta Lunghi. Irregolarità nel settore della gestione dei rifiuti nel comune di Val Guarnera, nell'ennese. Con questa ipotesi sono finiti agli arresti domiciliari 2 imprenditori di Cammarata, nell'Agrigentino. Sono Calogero e Giuliano Traina, padre e figlio, nell'ambito di un'inchiesta coordinata dalla Procura di Enna. Ci sarebbero comunque coinvolte altre 4 persone. L'ennesimo terremoto giudiziario dunque coinvolge la politica e l'imprenditoria. I Traina sono titolari di una grossa azienda attiva nel settore ambiente, anche nella provincia di Enna, in particolare a Val Guarnera. Giuliano Traina, patron della squadra di calcio del Camarat, è consigliere comunale in carica a Cammarata. Lo scorso aprile è stato eletto anche consigliere provinciale nella lista Uniti per la città, gruppo che faceva riferimento allo schieramento politico dell'ex assessore regionale Roberto Di Mauro e che ha portato alla vittoria del presidente del Libero Consorzio Giuseppe Pendolino. I contorni della vicenda non sono chiari. L'inchiesta della Procura di Enna potrebbe comunque incrociarsi con un'altra della Procura di Agrigento su un sistema di appalti e tangenti. Nel comune di Val Guarnera il capo dell'ufficio tecnico era infatti l'ingegnere Vittorio Giarratana, uno degli indagati dell'inchiesta agrigentina su appalti e mazzette. A Catania, controlli della task force coordinata alla Polizia di Stato in una casa di riposo nel quartiere Enesima. Negli spazi adibiti a cucina e la struttura che ospita 60 anziani sono stati trovati 72 kg di carne mista congelata in modo non conforme alla normativa vigente. La carne è stata sequestrata a scopo preventivo. Il titolare della casa di riposo è stato denunciato in stato di libertà per frode in commercio e multato per 1.500 euro. L'Ispettorato Territoriale del Lavoro ha accertato anche la presenza di un lavoratore in nero che prestava servizio per la struttura senza essere stato assunto e per tale ragione è stato multato l'imprenditore per altri 1.950 euro. E poi sono stati controllati altri lavoratori che hanno dichiarato di lavorare più ore rispetto a quelle previste dal contratto e su questo ci saranno altri accertamenti. Una frattura cranica a 4 mesi, finisce in prognosi riservata, un bimbo di Floridia, massimo riservo sulla vicenda per la quale la Procura di Siracusa ha aperto un fascicolo. Si ipotizza che il piccolo sia stato colpito nel bel mezzo di una lite familiare. Sentiamo. Una lite in famiglia probabilmente, tanto accesa da creare ripercussioni gravi al piccolo di casa, un neonato di 4 mesi finito in prognosi riservata per ferite alla testa. È tutta da chiarire la vicenda accaduta 2 sere fa in una casa alla periferia di Floridia, finita nelle mani della Procura di Siracusa che ha aperto un'inchiesta. Il neonato sarebbe stato portato al pronto soccorso dell'Umberto I di Siracusa proprio dai familiari, ma i medici, dopo averlo visitato, hanno deciso il trasferimento in un nosocomio catanese, il San Marco, dove è ricoverato attualmente in prognosi riservata nel reparto di pediatria. Il piccolo mangia e risponde agli stimoli, ma presenta una frattura cranica che comunque non ha compromesso le sue funzioni. Non è in pericolo di vita, ma si attende ancora per lo scioglimento della prognosi. La dinamica dei fatti è oggetto delle indagini dei carabinieri di Floridia, che hanno già interrogato i familiari, in particolare quelli che erano in casa nei minuti precedenti al ferimento del bambino. La vicenda al momento resta coperta dal massimo riservo da parte degli investigatori, al pari della cautela espressa dal sindaco di Floridia, Marco Carianni, che, raggiunto telefonicamente, ha solo potuto affermare che sui fatti c'è massima attenzione da parte della Procura.
Stanno meglio i bambini rimasti feriti nell'incidente stradale che ha visto uno scuolabus ribaltarsi a Palermo. Il mezzo era senza assicurazione e revisione con i freni logorati, come testimonia un video che adesso vi mostriamo. Marco Gullà. Saranno dimessi nelle prossime ore gli ultimi 2 bambini feriti ieri nel corso dell'incidente stradale che ha visto coinvolto uno scuolabus di ritorno da una gita, una tragedia sfiorata in quel di Baida a Palermo. Il mezzo era sprovvisto di revisione, scaduta nel 2018, e assicurazione, scaduta a marzo. E allora la domanda sorge spontanea: come è stato possibile permettere che circolasse con a bordo 21 bambini? Inoltre sembra che le condizioni dei freni fossero già pessime. Questo video, girato da un uomo presente sul luogo dell'incidente, testimonierebbe che le pastiglie dei freni erano già ampiamente logorate. Nessuna manutenzione e documenti non in regola. Insomma, lo scuolabus non poteva assolutamente circolare. Eppure chissà quante altre volte è stato utilizzato. Lo scuolabus, dopo aver urtato un muretto, si è ribaltato. La causa presumibile dell'incidente sarebbe un guasto ai freni che ha portato il mezzo a coricarsi su un fianco. Ci sono volute ore e ore di lavoro da parte dei vigili del fuoco, intanto per estrarre un bambino che era rimasto incastrato tra le lamiere e poi per mettere in sicurezza l'area e rimuovere il mezzo, che ovviamente è stato sequestrato. 83 migranti, fra cui 7 donne e 8 minori, sono stati soccorsi al largo di Lampedusa dalla motovedetta e la Guardia Costiera. Intanto 2 presunti scafisti, accusati di aver condotto a bordo di un'imbarcazione di fortuna salpata alla Libia un gruppo di 44 migranti sbarcati a Pozzallo, sono stati fermati. Non si spegne la polemica sull'indagine per corruzione che ha coinvolto il presidente dell'ARS Gaetano Galvagno. All'indomani della seduta del Parlamento dedicata a questa vicenda piovono le richieste di dimissioni. Mario Viola. Gaetano Galvagno deve dimettersi da presidente dell'ARS e con lui anche l'assessore regionale al turismo Elvira Amata deve lasciare l'incarico. All'indomani della seduta del Parlamento siciliano che doveva spegnere l'incendio politico-mediatico su questa vicenda, i 5 Stelle al contrario rompono gli indugi a livello nazionale e presentano una interrogazione alla Premier Giorgia Meloni e al Ministro Calderoli. L'inchiesta è incompatibile con il loro ruolo, sostengono una pattuglia di 6 deputati 5 Stelle a Roma. Intanto continua lo stillicidio di notizie sull'inchiesta per corruzione della Procura di Palermo e continuano anche le pubblicazioni di piccole frasi, modi di dire, intercettazioni che finiscono per fornire uno spaccato di spregiudicatezza politica più che di veri e propri reati. All'indomani delle dichiarazioni di Galvagno all'ARS l'attenzione si concentra su una figura senza nome, Uomo 6. Si tratta del personaggio sulla bocca di tutti i protagonisti delle intercettazioni. Sono gli amici di Uomo 6 gli intoccabili, quelli che devono esserci per forza sempre. Ma a prescindere dallo stillicidio di notizie resta il fatto politico. La polemica non si è fermata, anzi rinfocola. Non è bastata la seduta, non è bastata neanche la presenza in aula durante quella seduta del presidente della regione Renato Schifani, seduto dall'inizio alla fine ad ascoltare tutto e tutti ma senza mai proferire parola. Solo una sceneggiata, un'occasione persa, la definisce il vicepresidente dell'ARS e coordinatore 5 Stelle in Sicilia Nuccio Di Paola, ma la scelta del governatore non è casuale, come non lo è la sua presenza e nemmeno il suo attento silenzio. Andiamo a Catania, è stato ufficialmente istituito il comitato promotore incaricato di guardare l'iter di candidatura della festa di Sant'Agata a Catania per l'iscrizione nella lista rappresentativa del patrimonio culturale immateriale dell'umanità dell'UNESCO. Il provvedimento, emanato con atto del sindaco di Catania, dà attuazione al protocollo di intesa sottoscritto lo scorso giugno dai legali rappresentanti del Comune di Catania, dell'Arcidiocesi di Catania, dell'Università e del Comitato per la festa di Sant'Agata, sempre nella città di Catania. E torna l'appuntamento, oggi è mercoledì, con il sindaco, il confronto con il primo cittadino di Catania, Enrico Trantino, in diretta su Telecolor dopo il TG alle 14:30. Per le vostre domande, segnalazioni e lamentele potete scrivere al numero WhatsApp 342 7455 005 oppure inviare una mail a sicilia24focus@telecolor.it. Vi aspettiamo dunque su questa rete alle 14:30. Adesso facciamo una breve pausa e ci vediamo tra poco.
C'è stato un incidente sul lavoro a Trapani, un operaio edile di 62 anni di Calatafimi è caduto da un'impalcatura dal secondo piano di un'impalcatura, adesso è ricoverato al Trauma Center di Villa Sofia. E adesso andiamo a Palermo, turisti aggrediti e rapinati e allarme e soprattutto c'è l'appello di albergatori e commercianti che chiedono l'intervento dell'esercito. Altrimenti nessuno, dicono, verrà più a visitare la nostra città. Marco Gullà. Per fermare l'escalation di violenza a Palermo servono interventi urgenti, senza escludere l'impiego dell'esercito. L'allarme è lanciato da Federalberghi e Confesercenti. L'ondata di violenza, furti, risse e aggressioni, soprattutto nel centro storico, preoccupa e non poco associazioni e albergatori. I turisti così scappano, non torneranno più. Un allarme decisamente concreto. La sicurezza è un diritto e non è un privilegio, e questo è un tema prioritario per tutte le nostre imprese. Purtroppo negli ultimi mesi abbiamo registrato un'escalation di episodi di violenza che non colpiscono soltanto il cittadino, ma anche i nostri visitatori. Casi di aggressioni, risse, atti vandalici nel cuore del centro storico anche in pieno giorno danneggiano gravemente l'immagine della nostra città. Dopo gli ultimi episodi come il pestaggio di 5 turisti portoghesi alla Vuciria, Confesercenti e Federalberghi chiedono con urgenza un rafforzamento dei presidi di sicurezza nei punti nevralgici della città e quindi il suggerimento di ricorrere all'esercito, un deterrente per provare a arginare l'escalation di violenza. Inoltre in tutto questo si susseguono quotidianamente furti con spaccate. Oggi è tornato ad attrarre milioni di visitatori l'anno e quindi va tutelato chi sceglie di vivere, di investire e sceglie la nostra città. Adesso parliamo di musica. La leggendaria band inglese degli Incognito ha festeggiato i 45 anni di carriera in un live pieno di energia che ha chiuso la rassegna musicale di Brucoli. Sentiamo Eva Spampinato. Sonoro, un'anima collettiva che ha cambiato le regole del gioco. Dal 1981 ad oggi gli Incognito, tra i gruppi pionieri dell'acid jazz, hanno sfornato decine e decine di successi anche del dance floor, come quelli che hanno fatto scatenare la platea di Brucoli. Questo è un posto meraviglioso per tutti i musicisti che suonano qui. Sono fortunato perché siamo immersi nella natura, tra persone sorridenti. Gli Incognito hanno chiuso la rassegna musicale Mosaic Festival che per 3 giorni ha portato a Brucoli musica di grande livello sotto la guida del noto DJ Nick The Nightfly, dai successi internazionali degli anni '80 al ritmo coinvolgente della band che mixa magistralmente funk, soul e jazz. Il leggendario chitarrista e leader Bluey, suonare in Sicilia, in riva al mare, è come un ritorno alle origini, alle Mauritius, dove ha scoperto la musica a 5 anni. In spiaggia ascoltavo l'oceano e leggevo il ritmo dell'oceano e il ritmo della vita, il ritmo della pioggia e delle persone che parlavano. Questa è la musica che suono. Dal Regno Unito alla Sicilia la storica band festeggia i 45 anni di carriera a Brucoli, lanciando anche un nuovo progetto. Stiamo ultimando il prossimo album e sarà il 20° e sarà pronto tra qualche settimana. È un buon momento creativo. Saremo in tour anche nel 2026. Il jazz era il linguaggio che portava le persone a festeggiare. Avevamo il blues che proveniva da una musica africana arrivata in America con gli schiavi. Cantavano del loro dolore. Poi hanno deciso che dovevamo suonare una musica che ci sollevasse. È per questo che è stato creato il jazz. Una musica di improvvisazione, una celebrazione della vita. Questo è ciò che il jazz mi ha insegnato. Adesso una breve pausa e poi il calcio. Ed eccoci al calcio, parliamo di calciomercato, le ultime nel servizio di Francesco Triolo.
È un Palermo che si muove a 360 gradi sul mercato e che parla con tanti, dallo Spezia per Elia che vuole indossare la maglia rosa ma la trattativa è complicata, al Napoli per il fantasista classe 2003 Antonio Vergara, l'ultima stagione alla Reggiane, ma anche profili più giovani come il 2006 Masut, centrocampista delle Dolomiti Bellunesi, squadra neopromossa in Serie C. Per Palumbo e Augello invece manca solo l'ufficialità. Il calciomercato del Catania si è aperto con l'ufficializzazione della cessione di Alessio Castellini al Mantova. La prima di quella che si prevede sarà una lunga serie. Il difensore passa a titolo temporaneo con obbligo di acquisizione a titolo definitivo al verificarsi di determinate condizioni, come la salvezza dei Lombardi. A salutare il rosso-azzurro sono anche i calciatori a fine contratto, il portiere Farroni, il difensore Monaco, l'attaccante inglese. Per i primi due il rapporto è definitivamente concluso, per il centravanti si sta discutendo con la società rossa-azzurra che ha formulato un'offerta per il rinnovo e adesso attende la risposta del giocatore che ha offerte anche dalla B. In settimana invece si dovrebbe arrivare alla risoluzione del contratto Costuraro, mentre De Rose, per il quale è scattato il rinnovo automatico, potrebbe finire all'Altamura. Destinato alla Serie D invece Rocco Costantino, reduce dall'ultima parte di stagione a Messina. In entrata si sta discutendo con il Cesena per Simone Piraccini, il difensore che Toscano conosce e vorrebbe. C'è da stabilire la formula dell'operazione. A Trapani, dopo l'ingaggio di Celeghini, il presidente Antonini ha rispedito al mittente, leggasi Avellino, Toscano e Mulè, con tanto di polemiche. I giocatori arrivati a gennaio nell'ambito anche della cessione di Lescano non sono stati riscattati e torneranno ad Avellino con il club irpino, che dovrà corrispondere al Trapani un compenso di 160.000 euro. A Siracusa la conferenza stampa del presidente Alessandro Ricci. Sentiamo Francesco Aloi. Sarà una Siracusa divertente, combattivo, che avrà comunque sia un compito importante perché, come dicevamo prima, sarà un campionato terribile, difficilissimo, quasi una B, però noi stiamo facendo le cose per bene per poterci presentare a agosto con una squadra competitiva. Parola del presidente Ricci. Nella conferenza stampa il Nicola De Simone assicura che il Siracusa farà divertire anche nella prossima stagione. Una squadra che non mira al primo posto, almeno per adesso. Sarà un mix di giovani, di conferme di giocatori che abbiamo in organico, di nomi di categoria con grande esperienza e sicuramente di giovani, perché solo così tu puoi costruire in prospettiva una squadra che possa crescere. Confermato mister Marco Turati. Sul direttore sportivo invece il campo sarebbe ristretto a 3 nomi, tra cui un possibile ritorno di Antonello Laneri. Negli ultimi 3 anni ne ho usati 3 a dicembre, quindi quest'anno la scelta deve essere fatta con molta cautela. Il nome di Antonello Laneri è nella rosa dei papabili che stiamo vagliando in questi giorni. Obiettivo stagionale fuori classifica è quello di coinvolgere sempre più la provincia. Per questo il ritiro precampionato sarà nella vicina Canicattini Bagni dal 17 luglio. Abbiamo deciso di fare il ritiro a Canicattini proprio per dare la possibilità a quanti più tifosi possibile di seguire la squadra. Intanto è stato presentato il nuovo logo, simile a quello storico tanto amato dai tifosi, e nelle prossime ore al via la campagna abbonamenti. Fin qui dunque il calcio, ma prima di chiudere una notizia da poco battuta dalle agenzie. La Sicilia sarà il primo luogo al di fuori degli Stati Uniti dove verranno formati i piloti degli F-35, così come siamo l'unico paese al mondo dove vengono assemblati gli F-35, lo ha annunciato il ministro della Difesa Guido Crosetto alla base aerea di Decimo Mannu, perché il futuro, dice Crosetto, si costruisce non limitandosi alla difesa, ma facendo diventare la difesa un motore sociale, economico e di innovazione tecnologica. Adesso è veramente tutto, grazie per averci seguito, buon pomeriggio, vi ricordo l'appuntamento con il sindaco subito dopo la sigla.